Venite a Mappia, se siete buoni. Qua sul sagrato, sul diritto d'asilo. Ce l'hai il permesso del vicario? E che ce l'ho? Molano a Mappia. Intanto consegna quel cortello. Il cortello? Ah, tieni. Tanto vi che mio. Attenti che sverto di mano. Vada a quello che fai. Dammi il cortello. Ah, ma allora c'hai paura? Falla finita, dammi il cortello. Tieni. Buttalo per terra. Voi rimanete qui da sentinella. Noi intanto hanno ammarvi cariato. Ma statevi attenti che quello è un tipo tosto. Andiamo. Indietro. Indietro. Questo mica è pronto da andare a passo. Su, indietro. Indietro. Su, indietro. Andiamo a tutto. Che cazzo? Oh, mandai tu qui. Bu. A generare, un cantino ha fregato di brutto, eh? Ma state cito a... Oribien, oribien, tanto Roma è piccola Dov'è? Dov'è nasconde?